Non c'è questo assalto ai punti tampone che abbiamo attivato in azienda, naturalmente i punti tampone continuano il loro lavoro e disponibili ad accogliere quelle persone che hanno necessità. I nostri punti tampone lavorano in maniera articolata comunque sulle 24 ore e questo è un servizio che riteniamo importante. 3 i punti blu tra pronto soccorso, Sant'Antonio, gli infettivi che processano rispettivamente 380, 380 e 1200 test rapidi al giorno. L'utente si può prenotare online da ieri oppure per questi giorni c'è la tolleranza, può venire direttamente senza appuntamento. Ovviamente i tamponi sono a pagamento su questo caso e accedono alla nostra accettazione. Dall'accettazione vengono screenati, vengono invitati al pagamento, dopo accedono all'esecuzione del tampone, da qui devono aspettare un quarto d'ora per ricevere la risposta. Cosa succede in questo momento? L'utente riceve un certificato di negatività che lo può esibire per il tempo tecnico che gli arrivi il QR. Il QR generalmente arriva dopo 2 ore e mezza sul cellulare e quindi va a inficiare la bontà del certificato. Nel giorno di esordio del Green Pass obbligatorio, qualche coda ai varchi per quanto riguarda l'accesso di volontari e visitatori ed è cominciato il controllo sul personale, per il momento a campione. Intanto, oltre al fronte dei controlli, continua l'impegno sul fronte della lotta al Covid, che in termini di ricoveri registra un aumento. Stiamo reggendo bene e abbiamo sempre la trentina di persone ricoverate, sono 29 questa mattina, 8 in terapia intensiva, 3 in semi-intensiva e il resto nell'area medica. E fino a che i numeri sono questi va bene, però da 2 giorni assistiamo a ricoveri di 4 persone al giorno e questo ci fa tenere, come dire, alta l'attenzione.